Sì, sì, sì. Il cernotone, la capeta. Sette polo pieno l'occo. Vabbè, ho capito. Speriamo, come Castelletto, dai! Cristo di Dio! No, Mirko, bravo! Mi fa canestro? No, no. No, no, no. Iniziali, quando la capita. No, iniziali, trovi. L'ha toccata, l'ha toccata, l'ha toccata, allora, l'ha toccata, è rotto, è cazzo, la mette anche lui, la mette anche lui che l'ha toccata, cazzo.